La cittadina più anziare del comune Il sindaco e tutta l'amministrazione comunale vi auguro buon compleanno a nome di tutti i cittadini del comune E voi siete la più anziana, siete la mamma di tutti quanti E torneremo ogni anno, torneremo pure l'anno prossimo, 107, 108, come l'anno scorso, va bene? Va bene, auguri 106 anni 106 anni 1, 2, 3, 4 2, 4, 5, 6